Allora, la prima l'ho letta anche l'altra volta, un po' più allegrotta, incontro. Tu dentro e fuori, poi sulla porta e ti accendi una sigaretta, magari con un'espressione un po' incavolata perché sei nei tuoi pensieri, o estranea da tutto e da ogni fato. Lui, con aria da Pinocchio un po' birbante, passa, ti guarda, ma non lo vedi. E si accompagna ad una birra seduto al bar. Offre un sorriso mascherato e birichino a bocca sempre aperta, la risata a piene corde. E i suoi occhi color dei campi ti guardano, a voler chiederti qualcosa, magari un appuntamento, ma tu li sfuggi. Non fa per te. Tu troppo sulle tue, un po' più riservata, lui pesante, un po' scurrile. E poi è troppo giovinotto e la battuta è dentro lui. No. Decisamente no, non fa per te, poi lo guardi quando il sole lo bacia sulla fronte o quando la notte lo nasconde. Non è male. È fiduciosa di dire no, accetti un appuntamento, lo ascolti a tu per tu nei suoi discorsi e come stai bene, trovi l'uomo, quello che lui nasconde e che ti piace avere e smetti così di pensare di avere quell'aria incavolata, ma è una bomba, inizia a ridere perché lui sembra sia stato concepito da Venere accoppiato ad un vulcano in eruzione. Il corpo a guardarlo ti invita a toccarlo. Ottimo l'artista che scolpendo il marmo lo ha creato. E quindi la tua bocca pregusta il distillato e invece di fuggire, naufraghi sorseggiando l'anima che c'è dentro lui. È bella erotica questa, Un pochino, eh? visto la sua, delle tette, allora. Ragazzi, oggi puntata hot, siamo in estate, un po' l'ormoncino si muove, no? Che abbiamo avuto questa primavera ritardata, adesso esplode tutto, preanticipata, non si capisce niente, quasi esplode tutto. Continuiamo. Forse è peccato, peccato per un'anima un po' serena, ma piena di sentimenti. Forse è peccato, peccato per un corpo un po' maturo, ma ancora pieno di voglia di un po' di vita. Forse è peccato accendere quella fiamma che arde semmai singolarmente. Occhi che si confrontano caldi e freddi e di brividi attraversano tutto il corpo. Forse è peccato. Perché un amore testardo come un mulo, rabbioso come un cane, ma tenero come il battito del cuore, duro come il marmo, la lingua sporca di carbone, ma bello e fragile come il pianto di un bambino. Demone a volte, e di ferro il suo cuore, ma sa anche naufragare nell'acqua limpida del mare. Ed io conto e riconto i rintocchi delle campane e campanacci. Forse è peccato. Ma gli regalo amore e tenerezza per un sorriso un po' fasullo e spennello la mia tela abbellendo i due ritratti. Forse è peccato, ma è ridicolo il cammino, fatto forse di falsi sogni e falsi amori, e mi abbraccia dolcemente, solo una lacrima sulla mia via. Un po' più seriosa. Ultima. Vi Questa è ancora più seriosa. ha guardato minacciosa, no? I miei uomini, i quattro che al galoppo sferzano le spade, agre è il loro sguardo, sguardo di vittoria incombendo un castigo senza gloria. Navigate la sua rotta e al porto egli è pronto a graffiare la sua vena. Poi giunge l'ombra di un sospiro, ma da bandito dentro una chiesa, tra fiori nuziali, porta una vela nera. Appesa a sogni che diventano crudeli, ed io addento una penosa mela e nel grembo sogno una carne, fonte di latte bianco che porti un cammino dove le pareti del cuore si gonfino d'amore senza pensare che è solo un'illusione. Poi d'incanto all'orizzonte l'ultima lama, rivestita di piume bianche, si aggroviglia dentro il petto sanguinante. Le mie braccia protese verso una falsa fiamma di dolcezza e indulgenza, immersa io in un sospiro di finalmente viva, e tutti i miei giorni diventano freddi inverni.